buonasera buonasera adesso ho finito questo lavoro di faro mercedes 2009 tutto finito questo nastro è messo giusto per vedersi un po così un po così tutto garantito è così così insomma questo è il faretto è a posto amici di spesa un po' di spesa una serata bella un po' di spesa